In questo video vediamo come scaricare ed installare Tibula su Linux, in questo caso una Debian 12. Apriamo Firefox, andiamo su github.com/ia/tibula, releases, vediamo l'ultima release, Linux, siamo su una RM64, quindi scarichiamo la versione corrispondente, apriamo il folder e vediamo che è presente l'archivio tar.gz, right click, lo estraiamo, apriamo e vediamo che appunto all'interno è presente Tibula. A questo punto, sempre right click, dentro il folder, open in terminal, questo ci permette di aprire il terminale direttamente nella directory corrispondente, vediamo nel contenuto e appunto Tibula è presente. Lanciamo Tibula da solo e ci viene appunto di default il messaggio di l'help con tutte le possibili opzioni e vediamo che l'ultima è Wizard. Wizard praticamente è un wizard che ci guida nel setup di Tibula. Proviamolo, tibula./tibula spazio meno wizard e ci chiede l'amministratore di Tibula, qual è lo username. In questo caso ci suggerisce admin, lo lasciamo perché ci va bene così. Ci chiede adesso la password dell'amministratore, scegliamo una password, ripetiamo la password, ci chiede su che indirizzo ascoltare, ci suggerisce di default localhost, che sarebbe la scheda di rete locale, possiamo utilizzare 0.0.0.0 per poter scegliere, perché Tibula possa funzionare su tutte le schede di rete presenti. Nel caso concreto di questa macchina, essendo virtualizzata, mettiamo l'indirizzo vero e proprio della macchina, il localhost, che è 127.0.0.1, che sarebbe il localhost. Ci chiede la porta sulla quale ascoltare, la 35248 va benissimo. Se abbiamo un certificato SSL per l'HTTPS, non ce l'abbiamo, quindi diamo Enter, e ci chiede di scegliere adesso fra SQLite e MySQL. Di default ci suggerisce SQLite, scegliamo SQLite. Se avessimo scelto MySQL ci avrebbe anche chiesto lo username, la password, l'host e la porta del server MySQL. Ci chiede adesso il nome del database, ci suggerisce TibulaDB, che va bene così, la lingua di default, inglese, il livello di log ci suggerisce 3, info, va benissimo anche questo, e il file nel quale scrivere la configurazione. Di default è tibula.json. Eccoci qua, abbiamo confermato, adesso sta creando il database, sta creando il file di configurazione e una volta terminato dovremo poter utilizzare Tibula. Andiamo a verificare e vediamo che sono stati creati infatti TibulaDB, che è il database, e Tibula.json, che è il file di configurazione. A questo punto, come possiamo vedere nell'help precedente, c'è il comando start che appunto lancia Tibula. Start di default, se è presente un file tibula.json, lo utilizzerà come file di configurazione. Di conseguenza, per poter lanciare Tibula è sufficiente scrivere /tibula -start e adesso appunto il server è stato lanciato sulla porta 35248 all'indirizzo 1270001. Clicchiamo con CTRL click e vediamo che appunto Tibula è effettivamente in ascolto sulla porta 35248 all'indirizzo locale.